Che felicità, dolcia volontà, è l'incanto che scende nel cuore. E scalda il pancino con amore e mi fa volare nel cielo. Quel caldo giorno d'estate a Dixie venne voglia di farsi un bel bagno e così decise da andare al mare. Dixie, vai al mare. Oh, sì, al mare, d'acqua salata. Ah, che bello, buon viaggio. Cammina, cammina. Ciao, farfalline. Svolazza, svolazza. Dixie attraversò la pineta soleggiata e finalmente arrivò al mare di Dixieland. Ah, il mare. Al mare, Dixie c'era stato una volta insieme alla sua mamma, quando era un elefantino piccino piccino e se lo ricordava bene. Prima cosa, c'era un pezzo come di deserto che si chiamava spiaggia e che era fatta di granelli che finiscono negli occhi. Ricordava, come allora fosse ora, sua madre che gli toglieva la sabbia dagli occhi pieni di lacrime, mentre recitava una filastrocca che aveva composto lì per lì. Calda la spiaggia, finito il bosco, onda marina che riconosco. Per due granelli scappati negli occhi, colano le lacrime del ridere sciocchi. Dopo il pianto, Dixie aveva riso, riso, riso tanto. Seconda cosa che si ricordava, al mare sprizzava sempre un delizioso venticello profumato. Ah, venticello. Che va respirato a pieni polmoni, perché allarga il cuore. Ah. E al tramonto, quel venticello marino è buono per far alzare gli aquiloni. Ah. E gli elefantini che devono spiccare il volo. Vuoi un'altra poesia? Una sul vento. Ah, ti, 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 ti. Vento marino, Dixie piccino, dolce dolcezza, piepida brezza, sulla sua pelle diffusa, distesa, sopra il mio piccolo, intrepida attesa. Di batter l'ali fino lassù, nuvola bianca nel cielo blu. Ah. Ce la faccio, ce la faccio. Vola, Dixie, vola, vola, vola. Bravo, Dixie, bravo. Vola. Ce la faccio. Vola, vola, vola. E poi al mare c'è il mare, che è fatto di acqua salata. E nel mare ci si fa il bagno. E per farci il bagno bisogna... bisogna cascarci dentro. Alghe, pesci, conchiglie, schiuma, plankton fuorescente. Ah. Il mare è buono, ti sorregge. Il mare ci aiuta, è come la mamma Riflette le stelle e i fuochi d'artificio Il mare ci aiuta, è come la mamma La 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 holla Il mare ci aiuta, è come la mamma